E ciao ragazzi, bentornati. Oggi apriamo subito con una notizia. Praticamente Binance sarà sotto sorveglianza di una società di consulenza internazionale, il FRA, per i prossimi 3 anni. Dato che comunque che ci sono state molte vicende sull'exchange Binance dell'ex CEO, insomma sarà messa proprio sotto il mirino. Comunque l'azienda stessa di Binance si è dichiarata colpevole comunque di riciclaggio di denaro e di altre accuse. Quindi oltre a ricevere una multa anche di 4 miliardi di dollari, quindi io farei sempre attenzione a questi exchange. Infatti vi consiglio quello che uso io, Bybit, che per ora si è dimostrato un ottimo exchange anche per quanto riguarda tutte le cose fiscali, insomma è un exchange molto trasparente rispetto ad esempio a Binance. Se andate in descrizione comunque c'è il link di registrazione, se volete potete registrarvi tramite quel link che vi darà anche 20 euro, 20 dollari di bonus se depositerete almeno 100 dollari e poi li potrete anche prelevare. Quindi magari fate una prova dell'exchange, vedete come vi trovate, c'è anche una versione demo volendo. E poi vabbè, a breve farò anche un tutorial se volete. Niente, andando avanti, un'altra notizia è su JP Morgan, che ovviamente se ricordate, se comunque seguite da un po' il settore, JP Morgan diceva sempre comunque Bitcoin bla bla bla, insomma non è sicuro, cioè comunque facevano vedere che loro non partecipavano al mercato di Bitcoin. E invece piano piano si è visto che praticamente hanno comprato quasi mezzo miliardo di azioni, mezzo miliardo di dollari in azioni dell'ETF di Bitcoin. Quindi questo per farvi comunque ricordare che loro sempre da sotto, nell'ombra, diciamo, tengono sempre d'occhio queste cose. Magari comprano, ma non lo dicono dopo, perché magari all'inizio acquistano e valutano un po' comunque il mercato, come funziona, eccetera, eccetera. E poi se ne escono con la notizia e magari hanno e detengono azioni. Poi sull'ETF sarebbe da aprirci un'enorme parentesi perché sì, è vero che dà spazio anche agli investitori tradizionali di entrare in questo mercato, però comunque non è non va a braccetto con la filosofia di Bitcoin, e comunque quello è stato creato proprio per andare contro tutte queste cose di finanza tradizionale, invece adesso sta dentro un ETF che possono comprare tutti. Quindi è comunque positivo per il mercato Bitcoin perché permette a più persone, a istituzionali di entrare in questo mondo, ma lo potrebbero anche fare nel metodo tradizionale, comunque comprando dagli exchange, però ecco, come potrete immaginare, comprare dagli exchange vuol dire comunque, cioè non gli piace a loro, vorrebbero tenere tutto loro sotto controllo, infatti con gli ETF stanno provando, stanno cercando di farlo, ma queste, vabbè, sono tutte considerazioni mie personali. Allora, invece adesso passando direttamente alla chart di Bitcoin, vediamo sul giornaliero che, come ricordate, sta sempre in questo canale, però sta cercando di rompere a rialzo oggi. Vediamolo magari sul 4 ore. Se tracciamo un Fibonacci anche da questa zona qui sotto, qui aveva una piccola resistenza che per ora ha bucato, ma adesso sta tornando indietro. Quindi facciamo molta attenzione. Vi ricordo che qua sopra c'era una bella resistenza e, e qui un bel supporto che ha funzionato alla grande. Se vediamo anche qui gli acquisti erano molti, infatti qui c'era un bel muro di acquisti che ha fermato il prezzo e poi adesso l'ha rispinto in avanti, anche qui in questa parte. Gli ordini di vendita in questo momento sono pochi, cioè comunque quelli grossi sono veramente pochi, quindi adesso magari vediamo se ritorna in questa zona sui 63,5, che potrebbero comunque aprirne altre posizioni di vendita. Adesso valuteremo piano piano nella giornata,
ma comunque solitamente il lunedì non, diciamo, è un po', diciamo abbastanza calma, dai. Se guardiamo pure le liquidazioni, proprio in questa zona ce ne sono state un po', e infatti probabilmente il prezzo ha continuato a salire proprio perché ha preso tutte queste liquidazioni che erano liquidazioni short. Quindi se uno short viene liquidato, nel momento della liquidazione compra in automatico e quindi fa sì che gli ordini vengano tutti fillati e il prezzo continua a salire. Qui le liquidazioni, dato che erano abbastanza, ha fatto salire un po' il prezzo. Ok, diamo un'occhiata ad Ethereum anche. Ethereum si è avvicinato, anzi è entrato proprio nel canale, nell'area di supporto, come vi dicevo gli altri giorni, e anche questa volta è rimbalzato. Quindi continua ad essere acquistato in queste zone, ma insomma non la vedo proprio positiva. Dobbiamo vedere prima cosa fa Bitcoin, insomma se rompe determinate resistenze potrebbe salire anche Ethereum. Se dovesse riperdere questo canale, già vi ho fatto vedere che un altro supporto è questo qui sotto. Passiamo invece a Solana, anche qui ha toccato il rettangolo viola dove c'era una bella resistenza e adesso sta continuando a scendere. Io qui ho sempre il Fibonacci che mi aiuta a vedere comunque dei punti d'ingresso. Adesso ha rimbalzato sullo 0,5, però se non dovesse avere forza a rompere questa resistenza, comunque mi aspetto che ritorni in queste zone dove appunto mi ero messo degli ordini in quest'area qui di supporto. Passiamo a FET invece, anche FET qui ha ritracciato abbastanza, ha perso anche quest'area di supporto e ha toccato questa qui. Questa mi sa me l'ero messa sul giornaliero, no, questa l'avevo sempre tracciata sul 4 ore e ha toccato bene e come vedete ha funzionato anche il Fibonacci al contrario, nel senso per vedere le resistenze. Infatti qui sul 0,75-78 è stato rigettato. Se lo tracciamo invece al contrario, cioè nella versione speculare, possiamo vedere come sta rimbalzando, cioè ha rimbalzato nelle ultime 6 ore, ha rimbalzato esattamente sul 0,75, qui proprio dove avevo messo la zona di supporto. Io qui sono entrato spot perché avevo già degli ordini da venerdì, da giovedì, degli ordini limit, però sono entrato in spot, non in leva. Comunque su FET sto adottando questa strategia senza leve, senza cose esagerate. E per ora comunque sta andando bene perché è un bel 7%. Ha fatto anche di più, comunque siamo qui. Ok, diamo un'occhiata anche a Nier. Anche qui, sì, vedete, ha perso quest'area di supporto che mi ero messo. L'ha persa, ma poi è rimbalzato sullo 0,61 e è risalito. Qui non ho aperto posizioni, qui non l'ho aperte, però comunque la situazione è questa, nel senso, se dovesse tornare qui su e dovesse consolidare un pochino, magari potrebbe continuare la salita. Se invece dovesse toccare e riscendere, come avrete immaginato, comunque non potrebbe reggere il bene il prezzo qui in quest'area e quindi magari mi aspetto che torni in queste zone o addirittura qui sotto. Passando a render, praticamente qui in questa zona di resistenza l'ha appena sfiorata e poi riscesa e adesso mi aspetto che torni almeno o in questa zona un'altra volta. Quindi diciamo in questo momento sta in questo piccolo range formatosi poche ore fa. Se dovesse perdere anche questo, c'è anche questo qui. Questo è un bel supporto in questa zona qua. Comunque ci sono state all'inizio belle respinte comunque, però poi si è trasformato in un supporto. Infatti qui era una resistenza e è continuato a scendere, poi l'ha rotta senza neanche fermarsi, c'è ritornata sopra, però ha fatto da supporto in questo caso, quindi adesso mi aspetto che comunque se dovesse ritornarci qui ci sia comunque della domanda in acquisto. Se proprio dovesse perdere anche questi due livelli che ho messo,
adesso giusto per darci un'idea, l'ultima zona sarebbe questa qui, che è abbastanza sotto perché sarà meno 20 e qualcosa, vediamo. Se dovesse tornare qui sotto, sì, meno 26, comunque è tantissimo, però queste criptovalute lo possono tranquillamente fare in un paio di giorni. E niente ragazzi, questo anche per oggi era tutto. Vi ricordo sempre che se trovate utili queste veloci analisi potete iscrivervi, mettere like, magari così mi supportate un po' con i contenuti. E se avete delle domande o comunque volete qualche analisi in particolare di una criptovaluta, basta che me lo scrivete e io la inserirò nei prossimi video. Vi ringrazio della visione e alla prossima.